Questa esposizione alla Casa del Rigoletto presenta un grandissimo fotografo e un compendio di più di 60 anni di attività, perché questo fotografo non era solo un fotografo, ma era anche legato al mondo dell'arte e sperimentava quanto sperimentava, diciamo, un Man Ray, nel senso che lui è un fotografo molto più simile al metafisico e al surrealismo quasi. Tutti i giorni andava in giro, fotografava, ne faceva anche 100-200 al giorno di foto per poi scegliere le migliori. In più, con l'effettistica del digitale si è divertito tantissimo poi a elaborarle in un modo tale che parte una visione completamente diversa della fotografia, che non è più quella classica, nonostante lui venga dalla scuola degli anni 50, ma parte totalmente da un altro punto di vista, che è quello in realtà primordiale, che è quello dello stupore, che è quello che a noi bambini, quando eravamo bambini, piaceva. Prendeva un particolare e lo enfatizzava talmente tanto da far capire sì l'evento che ha fotografato o l'oggetto eccetera, ma lo enfatizzava in maniera completamente surreale, tanto da trarne un altro evento a suo modo, come diceva sempre lui, o a Mehmet, come diceva anche in dialetto mantovano. Questo grandissimo fotografo, che è anche riduttivo chiamarlo fotografo perché era un personaggio vero e proprio, una garanzia per ogni evento, perché veniva anche qui alla Casa del Rigoletto e anche in altri posti dove c'erano le inaugurazioni di mostre o eventi vari, anche eventi particolari a Mantova, Verona, Milano o Venezia, e li ritraeva a suo modo prendendo degli spunti e delle angolazioni che di solito uno non percepisce. E da quelle percezioni nascono veramente delle opere d'arte vere e proprie, che non sono fotografie nel senso stretto del termine, ma qualcosa di più. Abbiamo un sacco di cicli, ci sono quelli dedicati alla Biennale di Venezia, a quelli dedicati a Milano e quelle molto più ironiche dedicate sia agli artisti, dove sono nettamente immersi nelle loro opere, ma anche quelle molto più ridicole come i cessi di Quingentole o la carta igienica metafisica, che dentro al Museo Diocesano in un bagno è riuscito anche a dare veramente una versione tutta sua e anche quasi seriosa di questo angolo che di solito noi non percepiamo come un angolo artistico. Ho ritrovato in alcuni scatti, tipo il viaggio del tubo oppure le grazie con i cellophane, un'idea di fotografia incredibile, cioè la storia di alcune, sì, tipo il viaggio del tubo, che secondo me a me mi affascina incredibilmente, perché nessuno va a pensare di fotografare i ragazzi che piegano dei repliani e se li portano in giro. Ecco, quella lì la trovo una roba eccezionale nella sua semplicità. La scelta delle opere è stata ardua perché il patrimonio artistico che mi ha lasciato il papà era immenso, davvero incredibile, sia di foto già stampate, sia di foto messe su archivi digitali, per cui insomma ecco, la scelta non è stata facile, però abbiamo cercato di ripercorrere quella che è stata il suo percorso fotografico. Il papà, io credo che sia sempre stato un innovatore, un precursore dei tempi, perché lui ha cercato sempre di non fermarsi mai, quindi di trovare sempre qualcosa di nuovo da fare, nonostante magari l'età negli ultimi anni fosse quella insomma importante, ma già agli inizi faceva delle cose che ad oggi fai con Photoshop. E invece lui li faceva 40 anni fa in camera oscura, sovrapponendo foto, pennellando foto, cose importanti. Veniva chiamato il maestro da tanti perché ha dispensato consigli, io credo, a un paio di generazioni di persone. E quindi insomma ecco, sono fiero di essere il custode del patrimonio fotografico del papà.